Sulle nude rocce, sui perennichi acciai, su ogni balza delle Alpi dove la provvidenza ci ha posto a baluardo fedele delle nostre contrade, noi, purificati dal dovere pericolosamente compiuto, eleviamo l'anima a Te, Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e fratelli lontani, e ci aiuta ad essere degni delle glorie dei nostri avi. Dio Onnipotente, che governi tutti gli elementi, salva noi, animati come siamo di fede e di amore. Salvaci dal gelo implacabile, dai vortici della tormenta, dall'impeta della valanga, fa che il nostro piede posi sicuro sulle creste vertiginose, sulle dritte pareti, oltre i crepacci insidiosi. Rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la nostra patria, la nostra bandiera, la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, Madre di Dio, candi da più della neve, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza e ogni sacrificio di tutti gli alpini caduti, tu che conosci e raccogli ogni anelito ed ogni speranza di tutti gli alpini vivi e in armi, benedici tutti i tuoi figli. Amen. Appeni riposo.